169. Passeri, rondini, gabbiani, falchi mi annunciarono che presto anche Monpensier avrebbe fatto la fine di Ferrandino. Era il 14 ottobre e Pierre Dauvert corse ad avvertirmi che Monpensier non voleva parlare con me. Mi precipitai al suo letto, le aggiustai le lenzuola, gli accarezzai i capelli. Aveva la faccia secca e la pelle bruciata perché un tempo a voltarsi verso di me. Fece in tempo a voltarsi verso di me. E io a malapena gli dissi: Mon pensiero faticava a tenere gli occhi aperti. Riuscì a sussurrare solo qualche parola che mi parve oiseau rouge, uccello rosso, petit rosso, come mi aveva chiamato mio padre nel vedermi nascere. Trascorsi la notte a contare le stelle. Pregavo, piangevo. Verso l'alba mi addormentai, all'aperto, come avevano fatto i nonni e i bisnonni e i tresnonni nei deserti d'Oriente. Il destino mi stava portando incontro a un mondo lontano e sconosciuto, a testimonianza che la nostra esistenza era un rincorrerci da un capo all'altro della terra, per capire a chi di noi, a quale dei nostri rami toccasse la profezia di Barba Yerarat, la grande aquila, di cui l'intera tribù era innamorata prima di bagnarsi i piedi nel mare che circondava l'Italia, l'isola della rugiada divina. Anche a questo pensai nelle ore in cui Monpensier morì e tutto quello che accade dopo di allora ho preferito non scriverlo, ma conservarlo dentro me stesso. So che Pierre Dauvert convocò un medico e in meno di poche ore il corpo del viceré fu preparato per l'imbalsamazione. Fu ornato di fiori e vestito con la corazza, poi fu richiuso in una cassa di noce. In una cassa di noce che i falegnami costruirono prima della luce. E portarono a spalla sopra la nave pronta a salpare. Quando uscimmo in mare aperto, gli stradiati misero da parte le armi e accesero le torce. Se ne contavano più di 100, issate in aria a prua e a poppa, e non le spensero per tutta la durata del viaggio, come si addice ad un re. Navigammo verso la Provenza. Mi facevo cullare dalle onde e stringevo fra le mani le pergamene di Frère Antoine. Sentivo il contatto della carta sotto le dita e speravo in un po' di quiete. Avrei voluto leggere e svelare una volta per sempre il mistero che vi si nascondeva dentro. Quei fogli non mi parvero un sudare di morte, ma un lenzuolo leggero come una piuma. Trovare la macchina che stampava i libri, compiere il volere di mio padre e forse anche obbedire alla profezia di Barba Yerarat era l'unico motivo per cui continuare il viaggio insieme al corpo di Monpensier. La sola certezza che mi restava per sapere chi ero. E chi ero cominciai a capirlo mentre i soffi d'aria gonfiavano le vele e facevano tremolare il fuoco delle torce. Portai le mani in faccia, sentii la mia pelle, le ossa e dissi a me stesso che ero finito dentro un buio a caccia di sacchi. Parte terza, il libro di Vitalba, Tolone, maggio 1500.
A caccia di sogni. Lettera di Zosimo Aleppo a Vinicius del Panceli. Porto di Tolone, Francia, 2 maggio 1500. La fortuna che governa il mondo non ha ancora decretato la fine del mio viaggio, e sebbene il mio animo manifesti con crescente fermezza il desiderio di ricongiungermi alle braccia di nuovo mondo, all'affetto di mio fratello Simplicio e alla benevolenza di Messer Van Gran, la sabbia che scorre nelle clessidre mi spinge più lontano ancora, sia dalla città di Mantova, dove hanno trovato albergo la vostra virtù e la vostra dottrina, illustre Vinicius, sia da Venezia. Nonostante il mio andare, poche certezze ho raccolto sulle pergamene del chierico Pettirosso, il misterioso scritturale nato al secolo con il nome di Ismaele Macheleco, di cui lungamente e finora invano le mie fatiche hanno seguito il corso. Egli è per me motivo di giubilo e di pena, punto cardinale del mio esistere, fantasma dei miei sogni, ai quali spesso fa visita una silenziosa figura di angelo, che io immagino in tutto e per tutto simile al nostro chierico e che viene a portarmi un saluto, addirittura la profezia di diventare padre di una bimba, non ancora nata, ma destinata a chiamarsi Vitalba. Se il frutto delle mie fantasie avrà un compimento, è questione su cui invano medito le notti. Il mio paziente cercare tuttavia ha svelato qualcuno dei segreti che mi hanno tenuto compagnia negli ultimi mesi e che confido di portare alla luce del sole in un breve torno di tempo. Settimane o mesi, chissà, complice la bontà di un uomo di sicuro valore militare, tale Giacomotto, d'età già avanzata ma ancora florido di forza. Gran maestro d'armi, anche se non di affabile compagnia, che ho conosciuto in circostanze fortunose e che si è offerto a scudiero della mia impresa. È con lui che in questi giorni proseguo la mia peregrinazione per mare verso l'altare di Basilicata, incontro al vento che 4 anni or sono soffiò dentro le vele delle navi francesi, cariche di soldati tristi e sconfitti e radunati intorno al corpo di Montpensier, sovrano e padre di un regno caduco. A voi dunque, illustre coppista, affido le notizie da me conquistate, i pensieri felici e molesti, le ansie, gli auguri di quiete e gli attimi passati nel ricordo della donna che ha reso me fiducioso nel mistero della vita, onde sperare che la nobiltà del vostro animo si elevi a difesa della sua persona. Servo vostro fedele Zosimo Aleppo. Zosimo rilegge la lettera da inviare a Mantova, piega il foglio e si prepara a imbarcarsi sulla nave che lo porterà a Napoli. Si trova da poche ore nella città di Tolone, dove è arrivato con Giacomotto. Hanno viaggiato di notte per sfuggire ai dragoni di Montpellier, che hanno continuato a dare la caccia a Zosimo, decisi a mettere le mani su di lui, come chiedeva Esteban il Castigliano, che lo voleva vivo o morto.